quindi non c'è neppure un confronto, non c'è un dibattito, noi parliamo di temi concreti. Altri parlano di persone che si lasciano, la Isoardi, Salvini, dovrà venire in Sardegna a scegliere chi sarà il suo vassallo. A me queste cose non mi interessano perché non sono temi dei sardi. Se vogliamo fare la zona franca, che Salvini faccia quello che ha promesso, aveva detto che avrebbe cancellato le accise dalla benzina, ancora non l'ha fatto. Noi raccontiamo una speranza, stiamo dicendo ai sardi, noi possiamo fare qualcosa di concreto. Altri partiti non stanno facendo ragionamenti su temi, stanno parlando di alleanze. Noi stiamo parlando di autogoverno, non stiamo decidendo chi sarà l'amante o meno del sindaco